Sapevi che anche la scimmia quando è stressata stringe i denti? E ora ti spiego perché. Questo fenomeno è chiamato bruxismo. Può succedere sia di giorno quando sei sotto pressione, sia di notte mentre dormi senza poterlo controllare. Ma ecco la parte davvero interessante. Quando stringi i denti, il tuo cervello rilascia dopamina e questo ti fa sentire più rilassato. Ma attenzione, è solo un'illusione chimica. Con il tempo i tuoi denti si consumano, si scheggiano, si indeboliscono e l'articolazione temporomandibolare si sovraccarica. Potresti persino trovarti con la mandibola bloccata. No! E se i tuoi denti sono storti? Le forze nella tua bocca non si distribuiscono correttamente e il rischio di danni aumenta. La buona notizia? Puoi mettere al sicuro i tuoi denti con un bite notturno in resina. Si consuma lui, non i tuoi denti. Tu rilassati, al resto pensiamo noi. Ti aspettiamo a Bari e a San Michele.